In the earth, my stanza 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 Sì Sì Voi alla playa, viaggio, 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 la marea Y tu... Y tu... Ihà subito al bar e c'ho la palla. Y la encontre... perché la palla fosse agarra, e i metti dentro le pietra di chipione, senti il baro. e quando entro nel ristorante il cocinero cune una paellera e ha detto la mente paellera andavate, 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 miro a dove c'è il l'acqua c'è il l'acqua il ristorante, abbia subito la marea e tu hai che fare ora con i due saci d'arruzza e chiama, chiama a Sevilla, chiama a Sevilla che...